Amore, andiamo al centro commerciale? Ma tu sei scema, capirai? E' domenica fuori piove pure E le macchine staranno a fa' cazzotti per entrare al parcheggio Ma non c'è per sapere niente Ma poi gioca a casa e riamo perché io mi devo muovere dal divano Oggi è domenica e io rimango a casa Dai amore, 5 minuti e lo troviamo 57 minuti dopo Ma perché parli? Perché parli? Amore, lì, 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 è vuoto È una smart, è una smart, maledetta smart Scusi, che va via? No, sei arrivato molto, ti piacerebbe Grazie Sietto, sanga Ma perché? Perché? Amore, segui quello? Amore, quello sono 6 ore che sta a camminare qua dentro Quello sei perso, te lo dico io, sei perso Te sei perso? Senti, amore, facciamo una cosa Io muo scendo, se trovo un posto lo occupo e ti chiamo Due ore dopo Ma chi sta? Do sta? Ah, che bella domenica E passa? Segui le avventure di Momo E Kika Lascia un like al video E condividi E soprattutto iscriviti ai nostri canali Siamo su TikTok, Facebook, Instagram e YouTube Andava bene, Amo? Anche meno, che so Anche meno